Codice Puoi applicare al sito un metatag, uno script di verifica o un monitoraggio, un codice CSS, un codice JavaScript o un HTML che si applichino in tutto il sito. Vai nella barra delle funzionalità e clicca su Add Body. Inserisci il codice e clicca su Salva. Se hai necessità di inserire un codice JavaScript, HTML e CSS all'interno di una sezione specifica di una pagina, puoi farlo attraverso il componente script. Vai a sinistra sulla barra degli elementi, clicca su Codice e trascina il componente nell'area di lavoro. Avrai accesso a un pannello di programmazione all'interno del quale potrai scrivere il tuo codice o incollarne uno che ti è stato fornito. Grazie a tutti.